Musica Salve a tutti ragazzi, oggi si gioca, a che si gioca, si gioca, a che si gioca, a Battlefield 3, giusto? Allora, si parte Cazzo, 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 cazzo Perché parto e già mi sparano? Porca puttana, porca puttana, porca Ah, va a fare Sarà più fortunato questa, cazzo Vaffanculo io su, un'arma che mi piace Vai con il G36C Peccato Pezzo di merda Ma che sfiga Ma che sfiga di merda Vabbè Riprovia Posto, ho già tre morti E una sola uccisione Che teda fortunata questa Buonasera, si Mi piace un po' chi cazzo te pare Mai Oh Beh Perché i nemici che a te lo mi sparano? Eh C'è qualcuno di qua C'è qualcuno di qua Peccato Peccato Troia Immazza la vecchia Toll Freak Porca puttana Un altro figlio di puttana è andato Stiamo vincendo Ehi Stiamo vincendo Scusami Dai che cazzo Sono andati veduti? Eh E' rimasto i cinque Fanculo Liac Dai Altri bastardelli Ah Ecco il bastardello Ma fottuto Oh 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 Che cazzo Vaffanculo No Aspetta Aspetta Vaffanculo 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 Oh cazzo, da dietro, sono avanti da tutte le parti, vaffanculo, salvazione ha vinto, partito vincente che è stato questo, proprio, si si, sette uccisioni e cinque morti, bestialo. Servo a nuovo, vita nuova, dai, proviamo a far fuori un po' di curi qua, eh, si comincia bene, scherzavo, mi hanno freddato, qui c'è già un po' più di attività, che cazzo, da vaffanculo, così non si fa però, in maleducazione è spararmi, sai qua che vado in giro, vada a far rabbo, da, vada a far rabbo, con l'M60 vado in giro, vabbè, il fuoco di soppressione è quello che devo fare, Guardiamo quante morti faccio con l'M60 eh, ci crepo una trentina di volte, a putto, a che culo, che culo, ok, ho visto un figlio di puttana, no, va a cagare, va a cagare, un m60 col silenziatore, cosa più antiestetica, non la potevano inventare. Eh, crepa, ho voluto bastardo il pezzente. Cazzo, qui ci finisco male. Bella, bella zio. Vaffanculo. Segnalatore rientro, mmm, mmm, il segnalatore rientro è servito a qualcosa, con sto cazzo. Buona. Ah, merda. Cazzo. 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 Dovruc Esse. Io cambio arma. M60 di Rambo. Cazzo. Com pirata, antiestetica. Cazzo. No, ma non cerco. SRL. Cazzo. Fallungo. Cazzo. Ma il prossimo nemico io incrocio, ma ci vediamo. E come ti c'è sbagli? Ehi! Ok, quelli di Rayegames hanno deciso che per oggi era meglio se finivo il mio gameplay ora. Vabbè, fatto sta. E niente, ci si rivede la prossima volta. Cercherò di fare un gameplay leggermente decente, migliore di questo. E... Bella! Ciao! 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 Ciao!